maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella a cui vento affatica, indi la cima in quella menando, come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da Circe, che sottrasse me per più di un anno là presso Gaeta, prima che si Enea la nomasse, né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, né lo debito amor lo quale doea Penelope far lieta, vincer poteron dentro a me l'ardore che io ebbi a diventar del mondo esperto e degli vizi umani e del valore, ma misi me per l'alto mare aperto sol con un legno e con quella compagna picciola dalla qual non fui diserto. L'un lito e l'altro vidi, e in sì la Spagna, sì nel Morrocco e l'isola dei Sardi e l'altre che quel mare intorno bagna. Io e compagni eravamo vecchi e tardi quando venimmo a quella foce stretta ove Ercole segnò i suoi riguardi a ciò che l'uomo più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibiglia, dall'altra già mai ha lasciato Setta. O frati, dissi, che per 100.000 perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia dei nostri sensi che è del rimanente, non vogliate negare l'esperienza di retro al sole, del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza, fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. I miei compagni feci io sì aguti con questa orazione picciola al cammino, che appena poscia li avrei ritenuti. E volta nostra poppa nel mattino dei remi facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte, e il nostro tanto basso che non sorgea fuor dal marin suolo. 5 volte era acceso e tante casso era lo lume al di sotto della luna. Poche entrate eravamo nell'alto passo quando m'apparve una montagna bruna per la distanza, e parvemi alta tanto quanto veduta non avea alcuna. Noi ci rallegrammo e tosto torno in pianto, che della nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto. 3 volte il fe girar con tutte l'acque, alla quarta levar la poppa in suso e la prora era in giù come altrui piacque, infinché il mar fu sovra noi richiuso.